Musica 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 Pia Francesco, vai a comprarle di Pia Francesco, auguri a Francesco, che regalo vuoi? La maglia della Roma, Leonardo e Valentina, l'avete scritta la letterina a Babbo Natale? Sì, come ti chiami? Federico, l'hai fatta la letterina? Sì, l'hai fatta, che regalo vorresti tu? E tu come ti chiami? Olivia, che bel nome Olivia, hai fatta la lettera, tu Olivia? Sì, come ti chiami? Sì, come ti chiami? Sì, come ti chiami? Sì, come ti chiami? Can ti chiami? LANGUA Mione? Grazie! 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 Wauw! M'n lucht helemaal! Dat gaat goed, hoor! Maak je, wat doe je zelfs, hè? Grazie, gooi! Wauw! Magico Natale! Astro! Grazie! Wauw! Wauw!